A spasso. A Nuova Zelanda. Se di colpo di vanaglia d'andare in dove lo finisce un mondo, fatti piacere, anche se noi sappiamo che le tonda a terra, un mondo finisce qui e è magnifico. Meglio veriste assente della gente e andarci il più presto possibile. Qua là, da parte estrema di l'Oceano Pacifico a un mezzogiorno all'Iwante, vi era un rinaggio azzurro di isole di Nuova Zelanda all'orizzonte. Sarai anche forse il primo a ponne di ubee. In tutto c'è più di 700 isole in sto paese, ma l'arcipelago massimo è 8 isole sovrane e sottane, spiccate dallo stretto di Cook. A sera di l'Alpe sottane è lunga quanto l'isola Sana, comprende la punta più alta di un paese, il Monte Cook o Aoraki, alto 3754 metri. L'isola di un nord è meno alta, ma con 55 zone vulcaniche, tutte attive. In un secondo secolo a.C. successe una delle eruzioni vulcaniche più importanti mai conosciute nell'isola di un nord. Più tardi, allo stesso luogo, sorse Taupo, un lago d'acque dolci più maggiore del paese. Indiano il fiume più lungo di Nuova Zelanda, Waikato. All'inizio, le isole magnifiche di Nuova Zelanda erano di quelli luoghi vergini scarsi di pianeta. Ma, per il principio dell'VIII secolo d.C., ci giunsero nativi di tribù polinesiane, i Maori, e disturbarono la pace di suo paraiso. Navigavano a girandolera per soggiorno giorni e giorni e fatta fine, giunsero in l'isola sottana che li chiamano Te Ikamaui, vale a dire un pesce che appartiene ai Maui. Secondo la leggenda, Maui sarebbe un mezzodio che chiappò il pesce più maggiore dell'oceano e ne fece un'isola. Lungo tempo, questi coloni stabilono la sua cultura e la sua lingua. Si smisero in tribù, Liwi, e in clan Iapu, con il risultato principale di indiana guerre senza fine tra di elli. Ma in 1642, l'esploratore neerlandese Abel Tasman aveva finito queste guerre. Quando lui si era sconosciuto, Abel la chiamò Nuova Zelanda per la provincia di Zelanda in paesi Oasi. Presto, il fratello di un famoso navigatore inglese, James Cook, accostò un taurinaggio di Nuova Zelanda. Cook dichiarò subito il territorio del Regno Unito. Cominciò tanto il periodo di colonizzazione intesa dall'arcipelago. Scalarono gli europei che volevano barattare ornamenti d'oro e gioielli con i Maori. E quelli erano più che contenti di sto arato, ma contro arma fuga più spesso. Difatti, la maggior parte dei Maori erano nati isolati e capivano subito come le viaggiavano s'arme e se ne diano presto prima da combattere gli altri Maori, poi dopo gli europei. A principio, gli europei contavano di poter vincere facile gli aborigeni, ma quando li si difesero con forza ai Maori, capivano che non balia fa guerra e iniziano un patto di pace. Da tanto, i Maori sono diventati veri cittadini di un reame di Nuova Zelanda che faceva parte ufficialmente dell'impero britannico. Oggi sono numerosi Maori nel paese e la sua lingua ha un statuto ufficiale come l'inglese. In golfo d'Arawaki, vicino a Auckland, c'è un parco marino in dove lo si può affidare alle che ci vengono a mangiare. Se l'Ontigarba non è visite pittoresche, nelle isole ritirate, nemmeno i vulcani o i geysers, tanto vadino in Napier, una città dell'isola di un nord. In 1931 fu quasi distrutta da un terremoto tremendo e ricostruita a Obo in uno stile architetturale Art Deco. Poi dinoculai in cima di Adora di Radio Sky Tower, Adora di Ugelo in Auckland. Da quassù avrai una visita unica non ai paesaggi neozelandesi.
Di sicuro, a Nuova Zelanda è un paese straordinario pieno di contrasti. Il governo locale è primoroso sull'ambiente, è una delle priorità di sviluppo del paese. Per via di questo, è considerata a Nuova Zelanda come uno dei paesi del mondo più rispettoso dell'ambiente. La natura neozelandese deve lì al realizzatore Peter Jackson di creare un capitopera di nomina mondiale, il Signore degli Anelli. L'isola deserta di Nuova Zelanda portano a Jeffrey Jacob Adams a filmare una delle serie televisive più famose, Lost. Allora, se tu vuoi lasciare tutto e andare in dove lo si finisce il mondo, allora sai in dove andare. E ora ben noi dici a Bedegi, ma ci ritroveremo da qui a poco con un prossimo episodio da parlare di un altro paese. Era a spasso, a presto!